E ora andiamo a Venezia, dove arriva l'Empoli capolista, Sebastiano Franco. Esatto, Empoli capolista caccia della terza vittoria di fila in casa del Venezia, 3 punti in meno dei toscani in classifica. Sfida fra il miglior attacco, quello dell'Empoli con 20 gol, e la seconda miglior difesa. Il Venezia di Filippo Inzaghi ha subito soltanto 7 reti. Le formazioni: il 3-5-2 di Inzaghi, che è alla sua 100ª panchina da professionista. Audero in porta con Andelkovic, Modolo e Domizzi in difesa. Zampano, Falzerano, Bentivoglio, Sucio e Garofalo a centrocampo. In attacco Marsura e Zigoni. L'Empoli risponde con il 3-4-1-2 di Vincenzo Vivarini. Provedel in porta, Simic, Romagnoli e Veseli in difesa. Di Lorenzo, Benaccer, Castagnetti e Pasquale a centrocampo con Ninkovic, trequartista dietro alle punte Donnarumma e Caputo. L'arbitro è Saia di Palermo, gli assistenti Raspollini e Bremes, il quarto uomo Meleleo. Ci sono meno di 4.000 spettatori al Penzo, il cielo è abbastanza grigio, però il prato è in perfette condizioni. Studio. 12° Venezia-Empoli ferme sullo 0-0. C'è stata la prima conclusione importante della gara poco fa con Caputo, un destro a giro dal limite dell'area, parato in corner da Audero, davvero un gran bel tiro quello del giocatore dell'Empoli, e poi la risposta del Venezia di Inzaghi con un sinistro di Falzerano da una ventina di metri che si è spento sul fondo alla sinistra di Provedel. Ora il Venezia che ci riprova ma perde la palla, la recupera Castagnetti che propone a destra dove c'è Di Lorenzo, la corsa sulla corsia laterale del giocatore dell'Empoli, fermato però da Suciu all'altezza della metà campo. 13° di gioco, Venezia-Empoli 0-0, linea Salerno. E proprio in questo momento l'arbitro Saia ha fischiato la fine del primo tempo tra Venezia e Empoli. 0-0 il punteggio, sostanziale equilibrio anche nel conto delle occasioni, con Caputo il più pericoloso per l'Empoli, dall'altra parte Zigoni il più pericoloso per il Venezia. Linea a Salerno. Squadre sullo 0-0, le occasioni più importanti, lo abbiamo detto, di Caputo, un paio di occasioni, l'ultima addirittura lo stesso attaccante dell'Empoli pensava forse di essere in fuorigioco perché il suo destro a tu per tu con Audero è stato davvero debole, con la parata facile del portiere del Venezia, e poi un sinistro di Falzerano per la squadra di Pippo Inzaghi sul fondo, e un colpo di testa di Zigoni da buona posizione centrale parato da Provedel. Pari anche il conto degli ammoniti, con Veseli ammonito per l'Empoli, e poi per proteste Modolo, dopo un fallo di Benaccer voleva l'ammonizione, il giocatore del Venezia, è stato ammonito lui dall'arbitro Saia. Gioco che sta per riprendere, io andrei a Salerno da Cappella. 26° in questo momento, Venezia 0, Empoli 0. L'occasione per il Venezia poco fa con Garofalo, un sinistro ravvicinato che va alto sulla porta di Provedel, l'assist era stato di Marsura. Ora il Venezia in difesa che recupera il pallone con Falzerano, ma lo ferma Castagnetti, limite dell'area, sinistro, blocca Modolo e c'è il raddoppio del Novara ancora una volta con Moscati. 25° minuto, Palermo 0, Novara 2, Venezia. E allora dicevamo Empoli che usufruisce di un corner, c'è Pasquale che andrà a batterlo. Siamo sul punteggio di 0-0 fra Venezia e Empoli. Ancora Pasquale che sistema il pallone all'altezza della bandierina, la breve rincorsa del giocatore dell'Empoli. Vediamo il cross in mezzo per chi sarà, cross a ridosso dell'area piccola, libera la difesa del Venezia. Benaccer il sinistro da fuori area che si spegne sul fondo. 26°, Venezia 0, Empoli 0, Salerno. Ternana 1, Ascoli 1, Studio. Interviene Venezia, il gol di Moreo, il gol del vantaggio del Venezia sull'Empoli. Siamo al 43°, Moreo, Venezia 1, Empoli 0, a te. E a Venezia c'è ancora, il pallone è fermo perché il gioco deve riprendere dopo il gol del vantaggio di Moreo, azione che si è sviluppata in contropiede. Bellissimo l'apertura a sinistra, bellissima l'apertura di Domizzi per Pinato, e poi il cross in mezzo dove è arrivato Moreo che ha messo dentro, nonostante il tocco del portiere di Provedelli, il pallone si è insaccato per il vantaggio del Venezia. Le proteste dell'Empoli per un sospetto fuorigioco, c'è stata l'espulsione per proteste di Vivarini, l'allenatore dell'Empoli. Ora il gioco riprende, siamo al 44°, proprio in questo momento, con il Venezia in vantaggio sull'Empoli. Venezia che usufruisce anche di una rimessa laterale, naturalmente Domizzi si prende tutto il tempo per battere questo out. Ancora Domizzi è fermo mentre l'Empoli continua a protestare con l'arbitro Saia.
Saia, il pallone, Domizzi lascia il pallone a Garofalo, qualche passo in avanti da parte del laterale sinistro del Venezia che mette il pallone in avanti a cercare Geico e lo ferma il pallone, lo ferma Falzerano, ancora per Garofalo sulla sinistra, ribattuto da Di Lorenzo il pallone, 45esimo proprio in questo momento, Venezia 1, Empoli 0, Salerno. A Venezia siamo negli ultimi 10 secondi della gara, erano 4 i minuti di recupero concessi dall'arbitro Saia di Palermo, ora ci prova in tutti i modi l'Empoli ma il pallone si spegne sul fondo, fanno festa i tifosi del Venezia e proprio in questo momento l'arbitro Saia fischia la fine della gara. Venezia che batte l'Empoli per 1-0, il gol di Moreo al 43esimo della ripresa, fanno festa i tifosi del Venezia perché con questo punteggio, con questo risultato il Venezia raggiunge l'Empoli capolista. Linea a Salerno.